Oggi ti comparto una delle mie ricette. Metti in un frullatore gli spinaci, quelli che compri al supermercato in busta, metti lo zenzero, io metto 2 pezzettini che mi piace, metto il sedano, le gambe del sedano, tagli un kiwi o eventualmente puoi mettere anche una mela se ti piace. Io personalmente metto il succo di frutta perché mi piace proprio il gusto che gli dà al succo detox. Metto abbastanza succo di frutta e poi metto tutto a frullare. È indispensabile prendere 2 volte al giorno. Io faccio una quantità che mi basta per 2 volte al giorno. È buonissimo e ve lo consiglio per disintossicarvi. Bye!